ho perso mio padre quando l'ho partorito nel clangore delle vanghe che squassano la carne l'ardore d'inscenare una grandezza che non è mia il rito del guardarmi e del guatare deserti di specchi le vene implose mentre non mi vede pur osservando il divano corroso dal pianto che non vuole più parlare papà sei il figlio che non ho abortito